L'appuntamento al quartier generale della Lega Bellunese in via Masi Simonetti. Al tavolo sono seduti i parlamentari Paolo Saviane e Mirko Badole, l'assessore regionale Giampaolo Bottacin e il consigliere regionale Franco Gidoni. La crisi era nei fatti, esordisce il senatore Paolo Saviane. A lui spetta l'elenco dei temi oggetto del contratto sottoscritto 14 mesi fa col Movimento 5 Stelle, rimasti lettera morta, e dei risultati ottenuti. La critica feroce è tutta indirizzata all'intervento di Conte e alla modalità con cui si è arrivati all'epilogo del governo targato giallo-verde. Le commissioni d'inchiesta nei confronti del fallimento delle banche, chi sarà paragone, il noto paragone dei 5 Stelle, insieme a chi la farà? Con la Boschi? Non lo so. Mi chiedo, reddito di cittadinanza o Jobs Act? Di Maio o Renzi? Quale sarà la soluzione? Ecco, queste sono le domande che i cittadini italiani stanno aspettando ovviamente per avere delle risposte. Il consigliere Gidoni parla da navigato ex parlamentare. Lui all'epoca della caduta del governo Berlusconi sedeva a Montecitorio. Stavolta si è lavorato di fino, non sullo spread, e il telaio era il Quirinale, spiega, immaginando già un autunno più che caldo rovente. L'ipotesi di un accordo col PD intollerabile. Far rinascere il PD sicuramente non è una cosa positiva, ma non per la Lega, per gli italiani, quindi è una cosa che riteniamo insostenibile. I nodi rimasti aperti sono tanti, dallo sblocca cantieri inutile senza i decreti attuativi alla riforma della giustizia, alla partita dell'autonomia. Saremo una spina nel fianco per sollecitare l'autonomia. È un processo irreversibile. Noi batteremo la porta, busseremo alla porta di qualsiasi ministro per gli affari regionali ci sarà, perché dobbiamo portarlo a casa assolutamente. È una cosa che chiede la gente. In cassaforte, per fortuna, i fondi destinati al Veneto per i danni della tempesta Vaia. I fondi stanziati per Vaia sono al sicuro, sono già in una cassaforte e quindi si tratta solo di definire appunto i piani degli interventi, ma quello vengono definiti a livello tecnico dal Dipartimento Nazionale della Protezione Civile, rimane in carica, quindi nulla cambia.